molto, forse più di culato. Abbiamo dato un'occhiata al mercato immobiliare. Probabilmente sarà la zona dell'Algarve, ma non è per niente economico, zero. Tanti mi dicevano che il Portogallo è economico. Ma non è propriamente così Sarà in che questo questa periodo. è una zona molto turistica, ma non è proprio economico. Insomma, per comprarti una casa decente, quale palanche ce le devi avere? Come se ce le devi avere? Al momento attuale, da quello che è la nostra breve esperienza portoghese, a prezzi migliori in Spagna. Mauretto con Arraul, che era il bellissimo figlio di Ercole che è sopravvissuto alle tempeste oceaniche. Guarda che capelli, che chioma, un po' come la tua, o sbaglio? Orbene, 11 dicembre, la Bettina prepara l'insalata. Siamo ad Olao Meravigliao e facciamo anche 2 frittelline di gamberettini, quelli piccoli piccoli piccoli. 11 dicembre Betty cucina così. Ecco qua. C'è una temperatura splendida. Siamo arrivati a Faro. E la Bettina, che è il faro della mia vita. Che esagero. Me ne dice di tutte, però sono il faro della sua vita. Minchia, me ne dice di tutte. Abbiamo trovato Luis, adesso devo raccontarlo. Abbiamo trovato Luis, che è un ristoratore. Stavo guardando i prezzi del ristorante, un po' caruccio, un ristorante di classe, che però arrivato lì ha chiesto dove veniamo, Compagnavella. Lui si è messo a parlicchiare un po' in italiano, ha detto parla in inglese che ci capiamo meglio senza problemi. E ha detto venite, vi faccio vedere il mio ristorante che è un museo. Siamo entrati, c'era tutta la storia di Faro, ci ha anche detto da cosa viene il nome Faro. Non è dai fari, da quelli che ruotano con le luci sopra, ma viene da un misto arabo-portoghese del 1041. XI secolo. Il principe che si chiamava Arum. Con l'H. Sono arrivati i portoghesi, hanno un po' storpiato il nome, l'hanno chiamato Farum e quindi è venuto Faro. Ebbene, ci ha raccontato tutte queste cose e Betty non l'ha ripreso. Abbiamo letto dei giudizi della città di Faro sui vari canali online. Città brutta, città che non merita. È carinissima. Ha un centro storico È delizioso. carinissima. Piccolino ma delizioso. Stupenda, una delle città più carine che abbia visto finora in questo tutto il nostro viaggio.
e là in fondo si vede poco dalla GoPro perché siamo contro il sole, in pieno tramonto, che il sole sta calando. È pieno di barche a vela principalmente in rada che se ne stanno tranquilli. Qui sono in mezzo ai canali fra le isole e hanno una pace assoluta di mare e di vento in questo punto. E che tramonto c'è a Faro oggi? Pazzesco! Minchia. Buongiorno a tutti. Buongiorno. Allora, siamo arrivati a Faro ieri, che abbiamo un po' girato la città di Faro, che è discretamente gradevole, e questa mattina invece la dedichiamo a un tour in bicicletta nel parco del Ria Formosa. C'è tutta questa zona lagunare e di paludi, di saline, e pare ci siano fenicotteri, molti altri uccelli, eccetera eccetera, e adesso andiamo a scoprirla assieme. Venite con noi e vi divertirete. Vecchie aziende agricole, ormai abbandonate. Ecco le saline, il lavoro di raccolta del prodotto sale di queste lagune. Qua dietro sono i fenicotteri. Che belle queste montagne di sale. Siamo a dicembre, oggi è il 12 dicembre e in realtà questo sale sembra neve. Come se fosse una montagna di neve, in cima alla montagna di sale c'è la bandiera portoghese. Hanno fatto la conquista. L'hanno scalata. Hanno scalata. Questo qua è un asilo di fenicotteri. Si riconoscono, sono cuccioli perché sono ancora bianchi e grigi. Il fenicottero assume questa colorazione rosea sulle ali a seguito della dieta, perché nutrendosi principalmente di piccoli gamberetti che hanno una colorazione rosata, automaticamente assumono la colorazione anche loro rosata delle piume, del becco e anche un po' delle zampe. Ci sono addirittura i camaleonti qua. Ma chissà se li vediamo. Ora li cerchiamo. Campo da golf lungo il mare e una bellissima ciclabile di madeira, cioè di legno. Allora, siamo arrivati in quella parte del parco del Rio Formosa in cui c'è un ponticello pedonale che collega la terraferma con la striscia di terra che dà sulle dune e sul mare direttamente. Ora non si può andare con la bici, quindi biciclette parcheggiate qui e andiamo a farci due passi fino alla spiaggia. Siamo a qui e poi la ciclabile prosegue tutta qui. Mi sembra dal rumore che l'oceano faccia l'oceano. Le onde sono abbastanza lunghe e impetuose. I ragazzi si avventurano con la tavola. Le onde qui
risucchiano non poco, Sì, quindi qui il bagno è molto pericoloso, o hai la tavola come i ragazzi, perché la risacca ti porta verso il largo e... Capisco del perché i portoghesi sono scuri. Cavolo, hanno sempre il sole, stanno sempre al sole, la pelle si abbronza, già qualche tendenza un po' africana con le colonie in Angola, in Mozambico. cioè questa ciclabile l'hanno studiata benissimo, è in mezzo al parco del delta e delle lagune del Ria Formosa. Splendido, è un posto meraviglioso dove trascorrere una giornata in mezzo alla natura, un pomeriggio, insomma, proprio bello. Ridendo e scherzando sono le 2. Sono le 2 orario Portoghesi. Allora, Sono le 2 e direi che è ora di fermarsi a mangiare qualcosa. Qualcosina. Beh, in una location così non potevamo che fermarci. Fronte oceano. Si sta alzando un po' di nebbia dovuta all'umidità del mare più che altro. Mauro fa il richiamo per gli uccelli. Glu! Allora, alzi il collo o no? Glu! Oh! Richiamo per gli aironi. Blu. Glu! Molto bello questo parco, Del Rio Formosa. questa zona del Rio Formosa, zona molto di lusso perché all'interno, oltre le lagune, oltre a un bellissimo campo da golf, ci sono delle ville straordinarie. Si vede che questa è una zona Super chic. d'élite del Portogallo, senza ombra di dubbio. La praia di Faro. E pur essendo il 12 dicembre, com'è la temperatura, Betty? Una meraviglia, si sta benissimo. La città di Faro vista dalla penisola e dalle dune di fronte. Eccola la città. Bello, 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 davvero bello. Praia de Barrinha. Il posto è molto bello, quella là è l'Ila deserta e qua è comunque l'ingresso del mare aperto. Al di là di queste dune si sente il mare e qua ci sono tutte le piante grasse tipiche da sabbia. Gli ultimi 2 chilometri si possono fare solo a piedi, in bicicletta o in motorino, le auto qui non ci arrivano. Sono casette di pescatori. Posto Magico. Siamo appena tornati dal nostro giro in bici nel parco naturale del Ria Formosa. Uno splendido giro di 35 km, ci abbiamo messo con molta calma 3 ore e mezza, ma fermandoci, guardando, facendo foto, eccetera, eccetera. E per la sosta del nostro camper abbiamo scelto di fermarci al Faro Camper Van Park.
Un posto, ora ve lo mostro, molto tranquillo, carino, non molto grande, ma con tutti i servizi fondamentali, prezzo onestissimo, 14 euro incluso tutto, escluse solo le docce a 1 euro 5 minuti. Allora, ci troviamo a neanche 5 minuti dall'aeroporto di Faro. 6 chilometri dalla città di Faro, Sì, che si può raggiungere se si hanno biciclette o motorino tranquillamente, oppure con l'autobus. Qui fuori c'è la fermata dell'autobus. E cosa molto importante, siamo a 200 metri dall'ingresso del Parco Naturale del Rio Formosa. Allora, stasera ci trattiamo bene. siamo a Faro. Non possiamo non assaggiare le ostriche portoghesi. Le assaggiamo ovunque siamo. Assaggiamole, sono piccoline, ma il gusto sembra buono. Vino, c'è rimasto del vino Mioro di Huelva. Molto buono. Non ti ho mai sentito dire che è una cosa che non è buona, no? Assaggia il patè di baccalà, Betty. A domani, noi vi salutiamo per ora, visto che stasera c'è un'altra partita. Mauro seguirà la partita, io lavorerò al computer, quindi chiudiamo la serata qui. Buonanotte. Se uno si aspetta chissà cosa. E di nuovo in ripartenza, lasciamo l'area sosta di Faro, appena abbiamo finito di sistemare il box, il garage del camper, perché è pieno zeppo di cose, tra biciclette. Il viaggio non è una vacanza. Hai a che fare con tutte le cose che hai a che fare a casa normalmente, come ti trovi a mettere a posto, in ordine, sistemare, eccetera, eccetera, eccetera. Uffa, abbiamo sistemato tutto. Ancora una volta siamo riusciti a farci stare tutto. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be È una città carinissima, indipendentemente da quello che è stato l'incontro con Luis, non documentato. Che simpatico che sei. Ma che si fa? Questa qui è una cosa che gliela rimenerò per 6 mesi. Insomma, il camaleonte non c'entra niente. Io convinta che parlassi di camaleonti. Il camaleonte, c'è il camaleonte, No, quello dei sofficini, Carletto, che è come il nostro Carletto, il camaleonte dei sofficini, come il nostro camper. Oh, che antipatico. Sai che ogni tanto sei proprio antipatico? Perché adesso è bellissimo. Dica. Ma Mauro, ma dove ti porto?